A luglio 2024, secondo l'osservatorio RC Auto, i premi medi per assicurare un'auto in Toscana sono aumentati del 5% su base semestrale, arrivando a 671,58 euro, vale a dire circa 32 euro in più rispetto a gennaio 2024 ed oltre 40 euro in più della media nazionale attuale. La buona notizia, però, è che da qualche mese il trend di aumenti è rallentato ed in alcune province toscane i valori hanno addirittura iniziato a scendere, con riduzioni che arrivano oltre il meno 10%. Segnali positivi, questi legati al rallentamento dell'inflazione e ad una stabilizzazione dei tassi di sinistrosità che, nonostante un contesto globale caratterizzato ancora dall'incertezza, fanno attendere dunque lecitamente una progressiva stabilizzazione dei premi sul lungo periodo. Analizzando i dati su base territoriale e le variazioni dei prezzi degli ultimi sei mesi emerge in vero un andamento piuttosto variegato in Toscana. Se nell'arco delle ultime sei pagine del calendario ci sono state infatti zone su tutte quelle costiere che hanno raggiunto aumenti fino ad oltre il 10,3%. Continuando a scorrere la gradatoria degli aumenti si trova la provincia di Siena con il più 6,99% e quella di Firenze con il più 6%, arrivando addirittura a valore in controtendenza con tariffe in calo, dove il costo medio dell'RC Auto è diminuito fino al caso estremo della provincia di Arezzo, dove semestralmente c'è stata una riduzione di addirittura il meno 10,3%. In valori assoluti, a luglio 2024 la provincia toscana in cui l'RC Auto è risultata essere più costosa è quella di Prato, dove il premio medio è arrivato a 880,29 euro, vale a dire quasi il 40% in più rispetto alla media nazionale, comunque oltre 200 euro sopra la media regionale, con ai piedi del podio Firenze, dove il valore è stato di 680,88 euro ed in fondo a questa classifica, invece appunto la provincia di Arezzo con soli 538,35 euro medi e Siena con 526,48. Insomma, per quanto riguarda il mondo assicurativo automobilistico in Toscana, il futuro sta cambiando marcia!